Lei recentemente ha detto siamo tutti amati ingiustamente per fortuna. Che cosa intendeva? Intendo dire che siamo tutti amati ingiustamente per fortuna, no, nel senso che l'esperienza dimostra che l'amore non è solo meritato. Se fosse solo meritato sarebbe un contratto, sarebbe un'altra cosa, mentre nell'amore c'è un aspetto di gratuità che poi nel perdono tocca come un vertice di gratuità assoluta, senza la quale qualsiasi relazione umana sarebbe impossibile. Io non so se lei ha dei figli, ma non penso che ami i suoi figli secondo i meriti che hanno, perché molte volte i figli verrebbe da menarli dalla mattina alla sera, poi invece li si ama e viceversa anche i genitori. Ma questo vale per qualsiasi persona e credo che questa ingiustizia sia la vera misura dell'amore. Lei che è un esperto di parole, quali parole per descrivere al meglio la misericordia di cui ci ha parlato molto Papa Francesco in quest'anno? Misericordia è la vera cosa esagerata della vita, l'unica cosa veramente esagerata, il resto sono piccolezze. Grazie. Possiamo soltanto amare, il resto non conta, non funziona. Al mattino appaiono la tazza, il vecchio pino, le zolle umide, il fumo dell'alito mentre apri l'auto nel gelo. Potevano non apparire, non arrivare più qui alla riva degli occhi. E l'estate c'era, c'è nella calda, bruna memoria dei rami tagliati, i visi diventano ricordi, le voci gridate, stracci silenziosi. I denti conoscono il sapore del niente. E l'oblio che ha portici e portici infiniti. Possiamo soltanto amare, strappandoci felicemente figli dalla carne, parlando d'amore continuamente, ubriachi, feriti, vili, ma con gli occhi lucenti come laser, di fiori splendidi e il canarino nel palmo della mano. Mormorare come dare baci nell'aria. Il rametto profumato non si raddrizza con i colpi della nostra ira. Lo sguardo di tuo figlio non perde il velo di tristezza se glielo togli mille volte dal viso. Possiamo soltanto amare, fino all'ultimo nascosto spasmo che nessuno vede e diviene quella specie di sorriso che si ha nell'abbraccio finalmente di morire scendendo nell'acqua. Le stelle a miriadi saranno testimoni e i venti, passati una volta accanto sulla gioia profonda delle ossa, diranno era fatto di allegria, amava, oppure non diranno niente e poi niente per sempre. Possiamo soltanto amare, il resto è il teatro amaro dell'impotenza sotto il sole giaguaro.